Mettete sempre la luminosità al massimo. Allora, di questa economica, Newton, grandi tascabili economici Newton, a 3.900 lire lo vendevano. Li vendevano. Nietzsche, al di là del bene e del male. L'opera più attuale del grande filosofo tedesco, introduzione di Ferruccio Masini, edizione integrale. Grandi tascabili economici, un modo nuovo di intendere i tascabili, volumi eleganti, curati nel contenuto e nella veste di tipografica, di grande formato ma al prezzo più economico. Una collana per offrire al pubblico più vasto i grandi libri che non tramontano. Friedrich Wilhelm Nietzsche, al di là del bene e del male. Ogni filosofia nasconde anche una filosofia. Ogni opinione è anche una scondiglia, ogni parola è anche una maschera. Andare al di là vuol dire scoprire un mondo più vasto, più strano, più ricco al di sopra di ogni superficie. Un abisso sotto ogni fondo, ogni fondazione. In questa osservazione di Nietzsche è racchiuso in sintesi il tema di questa opera, fra le più celebri e importanti del filosofo tedesco. Al di là del bene e del male, che riprende e amplia alcuni dei concetti più già presenti in Così parla Zarathustra. È considerato da molti il testo in cui Nietzsche raggiunge il suo stile migliore, accentuando sul piano ideologico la funzione positiva, occulta e possente delle forze del male nella vita dell'uomo. Il tentativo di costruire coi relitti e le rovine di una metafisica abbattuta dalle fondamenta, una nuova e impensabile maschera. Friedrich Wilhelm Nietzsche nacque in Germania nel 1844. Appassionato di musica, compì i suoi primi studi nel campo della filologia classica, pubblicando nel 1872 La nascita della tragedia dallo spirito della musica, opera che lo fece conoscere per l'originale interpretazione della tragedia greca che in essa si dava. Tra i suoi libri che maggiormente influenzarono il pensiero europeo ricordiamo, oltre Al di là del bene e del male, Così parla Zarathustra, Umano troppo umano, La Gaia scienza, L'Anticristo e Volontà di potenza. 1977 Newton Compton, seconda edizione giugno 1990. Questa è roba degli anni dell'Ottocento. Friedrich Nietzsche, Al di là del bene e del male, preludio di una filosofia dell'avvenire, introduzione di Ferruccio Masini. Un mondo fluido. Che la menzogna sia necessaria per vivere, anche ciò fa parte di questo terribile e problematico carattere dell'esistenza. Friedrich Nietzsche. Scusate. Nel quadro delle più recenti interpretazioni di derivazione post-strutturalista e post-heideggeriana del filosofo dello Zarathustra, merito delle quali indubbiamente quello di aver trasferito fuori dall'ambito accademico o semi-accademico
della storiografia filosofica e quindi dai moduli ora razionalistico-esistenziali. Ora ontologizzati di una lettura divenuta scolastica, la forza d'impatto di un pensiero irriducibilmente inquietante e non facilmente esorcizzabile dal contesto più vivo della cultura moderna. Hanno un significativo rilievo, scusate, le tesi espresse da Gianni Vattimo, segnatamente nel suo libro Il soggetto e la maschera. Nietzsche è il problema della liberazione. Nella preoccupazione di prendere le distanze dalle posizioni marcusiane, che restano tuttavia alla base dell'accentuazione positiva data da Vattimo, alla pars construens della filosofia nietzschiana. Basti pensare alla teoria dell'ultrauomo, con cui verrebbe recuperata una produzione simbolica di senso concepita altresì come attività teorico-pratica di trasformazione del mondo. Gianni Vattimo, il soggetto alla maschera. Nietzsche, il problema della liberazione, Milano 1974. Scusate un attimo di defiance. Che poi si dice defiance. Dove eravamo rimasti? Il citato autore sottolinea in una nota che avrebbe meritato ben altra collocazione e svolgimento l'importanza da lui stesso attribuita al problema del passaggio. La morte di Dio come passaggio all'oltreuomo, il ripercorrimento genealogico della metafisica con il conseguente smarrimento dei suoi feticci simbolici, eccetera. Proprio questa analisi infatti sarebbe venuta a colmare una lacuna largamente criticata in Marcuse e riferibile al passaggio dal mondo della repressione e della repressione addizionale al mondo liberato. Sta di fatto tuttavia che sia pure in termini diversi una critica non dissimile nella sua sostanza da quella rivolta a Marcuse può essere mossa a Vattimo, o più precisamente a quella parte della sua interpretazione che sposta l'asse del pensiero nietzschiano dal tema della contraddizione, che è insieme smascheramento e trasfigurazione della contraddizione stessa, a quella della liberazione, vale a dire all'assunzione positiva del messaggio rivoluzionario di Nietzsche Zarathustra, vincitore di Dio e del nulla, maestro dell'eterno ritorno e profeta del superuomo. È infatti proprio questo stato intermedio, questo nichilistico Zustand, questo intermezzo critico nel suo doppio significato, di mutamento e di distacco a costituire a nostro avviso il carattere decisivo del filosofare nietzschiano, la cui sostanza difficilmente potrebbe essere ricondotta alle ordinate e armoniche sequenze di un itinerario verso il sistema o quantomeno di un'ipotesi sistematico totalizzante, comunque possa essere intesa. Nietzsche, al di là del bene e del male.